Una tragedia, Zeus inviò gli dèi in una ricerca frenetica, ma quando trovarono il bambino era ormai troppo tardi. Era un mortale ormai, ma per fortuna non bebbe mai, l'ultima goccia e l'incantesimo non si compì, ma tutti pianserò. E' un vuoto che rimase lassù per far vederlo crescere lontano anche da noi. Il piano era così, quasi perfetto, quasi però, e poi veneremo crescere forte e ritornare ancora. Mamma, hanno ragione, io sono un mostro, io cerco di ambientarli, ma non ci riesco. A volte mi sembra come se non facessi parte di qui, come se dovessi essere in un posto diverso. Eccole, signore. No. Non so donna, non so respirare. E' ova, terra che sta aspettando, ma una gente di qui quando passerò, Sfrutterà dicendo questa casa tua E' una meta che ce la posso fare Che raggiungerò, io ce la farò Non più ogni ostacolo che supererò Sarà come il colpo d'Adellaio va Morerò Ercole, figliolo, devo dirti una cosa Non sei figlio mio, ti ho trovato per volere degli idee Cosa? Ma se mi avete trovato? Perché me l'hai lasciato qui? Questo l'avevi intorno al cuore o quando ci ho trovato E' il simbolo degli idee Wow, pazzesco Ci sono, andrò al Tempio di Zeus Non capite, forse loro hanno le risposte Andrò al Tempio di Zeus e... Mamma, non fare così C'è la mamma migliore che mi potesse capitare E io, devo sapere E ora tocca a me Ce la devo fare Non importa se E' impossibile Ma io scoprirò La mia verità Finalmente Io so' troppo la E goderò Non c'è la mamma migliore che mi potesse capitare